Bombo e bambam Nonna, nonna, raccontami una storia di orzo bimbo e bimbo e bambam Nel campo di orzo bimbo abitano bimbo e bambam E nel campo cosa fanno? Quando l'orzo è quasi naturo, va difeso da un terribile nemico Gravigna, la strega parigna La gravigna le scarciò, orzo puro non il tiglò Adesso nel campo di orzo bimbo c'è solo orzo puro, che è anche più buono Orzo bimbo, tutta natura, pura bontà E da oggi una gomma in ogni confezione